Il rischio è molto grave perché abbiamo già avuto segnali eclatanti nel 2010 con esondazioni di alcuni affluenti del Tesina, ma anche l'ultima emergenza qui siamo stati a rischio, abbiamo visto cosa è successo a Torri di Quartesolo. E accogliendo la proposta proprio del sindaco di Torri di Quartesolo, altri 6 comuni interessati dal passaggio del fiume Tesina hanno formalizzato in provincia una richiesta alla Regione Veneto per realizzare un bacino di laminazione nell'area della Val d'Astico. Bisogna intervenire come sistema, bisogna capire come questo sia un investimento che ripaga più che ampiamente quelli che sono i costi delle singole emergenze. Senza la prevenzione noi continueremo costantemente a rischiare di incombere purtroppo in situazioni molto gravi. È un lavoro impegnativo che va fatto, adesso è il momento, bisogna togliersi un po' probabilmente la casacca politica e iniziare a pianificare tutte quelle azioni fondamentali che riguardano la messa in sicurezza del territorio. Sicuramente ci deve essere la coesione dei vari elementi, perché sicuramente si deve partire da piccole opere per arrivare a un'opera importante, altrimenti il problema non si risolve. Si può tamponare al momento con i piccoli interventi, ma sicuramente la grande opera sarà quella che definitivamente sistemerà la situazione. Noi siamo interessati dalla zona golenale, cioè del sfogo del Bacchiglione, e rispetto alle altre volte abbiamo visto un aumento ingente di quantità d'acqua. Abbiamo le zone sia paesane che la zona industriale che sono minacciate. Fondamentale è l'azione di coordinamento della provincia per poter comunicare la necessità di ottenere un beneficio comune contro gli interessi di parte dei comuni interessati dall'opera. Io credo che con il dialogo e con la spiegazione di quelli che sono gli interventi che vengono fatti sia possibile in qualche modo far capire alla popolazione residente di quei comuni, perché quello penso sia il nodo più importante da in qualche modo affrontare, l'importanza di questa opera, affinché altre famiglie che non si trovano altro che a vivere qualche decina di chilometri più a valle hanno necessità che venga fatto.